Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal Comandone Veneziano, siamo su Rome 2 Total War. Allora ragazzi, ho distrutto Siracusa, le ultime unità, quindi sono tranquillo, adesso le tue forze hanno ridotto in polvere questa fazione. Quindi anche la guerra con Siracusa è andata, l'impero in rapida espansione, adesso ragazzi l'obiettivo è il Veneto. Perché voglio prendere la parte nord per poi andare verso destra, verso la Grecia, verso Sparta, verso la Macedonia. Allora ragazzi, l'obiettivo adesso è molto semplice, ora c'è Patavium qua da conquistare. Pensavo di andare con questo esercito che è bello cazzuto, reclutato un po' di cavalleria. Questo esercito invece lo teniamo qua perché comunque siamo vicini ma rischiamo di perdere la città. Qua devo fare qualcosa perché chiaramente ho la città scoperta, però in tutte le zone sono stato coperto. Vabbè, qua a Roma sono tranquillo, però insomma prima che mi becca a Roma che ne vuol. Qua a Brindisi ho qualcosa perché chiaramente devo difendermi se arrivano le navi del Veneto. Qua così siamo tranquilli. Adesso questa nave la porto qua così è in difesa delle navi venete. Qua a Siracusa sto portando questa unità. Lilibeum è difesa, Cartagine anche. Thapsus idem con patate. Qua devo reclutare qualche unità. E Alalia è coperta. Insomma, pensare un attimo qua a Roma, però insomma, prima di arrivare a Roma secondo me ce ne vuole, anche se è proprio scoperta. Adesso vediamo, ma riportiamo qua. Ragazzi, colpo di scena, Patavium non è più dei Veneti ma degli Elvezi. Quindi devo andare in guerra contro sti qua che hanno già Genova, Medelan e Patavium. O Patavium, scusate ragazzi per la pronuncia comendiana. Quindi Genova, Milano e insomma il Venezia, tra virgolette, anche se Venezia è qua, insomma non è proprio Venezia chiaramente. Provincia Cisalpina, ok, quindi devo proprio conquistare queste tre qua ragazzi adesso. Questo è l'obiettivo, secondo me è la mia portata. Sopporto i generali, l'esercito quello cazzuto e le navi e vado subito ad attaccare queste tre città. Va buono raga, iniziamo sta guerra con gli Elvezi. Vai. Sabotaggio. Possibilità di successo in città proprio incredibile, Dio mio. Proviamo pozzi avvelenati. Mischief and mayhem. Tanto non ce la farà mai. Sabotaggio riuscito! Succeeding is what I do. Culo comendiano, grado aumentato. Questo è il classico culo comendiano. At your service. Ok, allora. Più serie capacità di movimento sulla mappa. Più c'è una probabilità di successo critico in tutte le azioni. Bah, no, a stronzo. Ok. A posto. Godo, fiori. Godimento comendiano. Ready for orders. Dichiara guerra. Vai, i loro alleati. Reti e i norici. Che bello. Adesso mi non prendono tutti i coglioni. Che due maroni. Va bene. Laying siege to the settlement. Ok. Raga, c'è un obiettivo. Sconfiggi il seguente esercito. I guerrafondai elvezi. Quindi perfetto. Mi danno gesta ispirate 4. 500 di soldi. Molto ragazzi, sono un po' nella merda. 1400 soldati contro 476. La vedo molto molto dura. Speriamo ben, fiori, ma è un'impresa abbastanza disperata. Ragazzi, battaglia di Patavium. Dobbiamo dominare. Eccoli qua, i miei avversari dove sono? Eccoli qua, vai. Aspettiamo chiaramente loro devono attaccare. I rinforzi nemici si stanno avvicinando. Sono cazzi miei. Cazzo anche di là sono, sì. La vedo un po' dura, raga, la vedo un po' dura. Quick, reload. Ready and waiting. Levies. Faster, reload. Porca puttana. Allora, ragioniamo. General! Soldati con spada corta. Dai, avanzate, stronzi. Stay as you are. No, aspetta un attimo. Vai, avanzate, merdosi.
Dai, merdosi. Ah, non posso che fare il tiro infuocato. Vaffanculo. Ready for battle! Prepariamoci con la cavalleria. Dai, cazzo, dobbiamo spaccare il culo a sti stronzi. Melee troops! Molto bene. For glory! Jupiter gives us strength! E adesso con la cavalleria andiamo a colpire i suoi arcieri. Dai, come sono in superiorità numerica pazzesca. No, ste robe, non perdere tempo, comendone. Curse you! Proud Romans all! Anche con questa non devo perdere tempo. Horsemen! Ok. Ok, ci sono anche gli altri. Intanto ma se riusciamo a eliminare subito gli arcieri. Non voglio sprecare unità, cazzo, neanche. Missiles ready and waiting! We await orders! Buono. Molto bene. Extemplo! Perfetto, il primo esercito l'abbiamo massacrato in 0-2. Allora, arcieri. Buono. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Di qua. Bene. Il numero non conta sempre. Parecchio le unità più forti. Sono molto più forti le mie unità. Però guarda quanti arcieri ha sto stronzaccio. Ecco, qua cavalleria. No, soldati con spada. Nobili con lancia. Devo eliminare tutta sta roba qua io adesso. No, cazzo. Comendone attento. Warriors eager for blood! Warriors, move out! Attacchiamolo, quanto ha questo, vediamo. Orders! Buono. We'll kill them all! Mettiamolo di qua. Sons of Mars! Warriors eager for blood! Velites! Buttiamolo su subito. Orders ready for duty! Battle ready! Il generale è qua. Riders, advance! Dai, cazzo, eliminiamolo sto figlio della mignotta. Ok, questi Yours to command! mettiamoli così. Don't break formation! At the double! Diamo un'unità di supporto qua. Extemplo for glory! E anche veloce, non devo perdere tanta cavalleria, cazzo, è fondamentale, eh? Dai, muovite. Molto bene. Cazzo, le mie cavallerie sono in difficoltà. Dio santo, no. We'll kill them all! Il generale nemico è morto! Godimento puro. Ok. Allora adesso Our horses love blood! mettiamole qua. Running! Melee troops! At the double! Dai ragazzi, dai, adesso dobbiamo attaccare. Battle ready and eager! Ready! Dobbiamo attaccare subito gli arcieri che li ha lasciati scoperti. Ne devo eliminare il più possibile. General! Avanziamo un po' qua. Commander, at your service! Dai comendone. Ready for battle! Buttalo giù. Ready! Buttalo giù. Warriors ready! E questo di qua subito. In velocissima, però, in velocissima. Dai comendone. Battle ready and eager! No, non farò scappare. Molto bene. Ok, ne ho eliminate 3 intanto. E non è più il generale. General! Così. Hold E formation! così. For Rome! Adesso portiamo dietro le unità e pensiamo a come attaccare i suoi arcieri di merda. Comunque non siamo messi male, ragazzi. Non siamo messi male.
Se eliminiamo gli arcieri, poi nel corpo a corpo siamo superiori. Andiamo qua un po' nel dettaglio, le mie unità cazzute. Eccolo qua, dai che viene avanti sto stronzaccio. Dai che viene avanti lo stronzaccio. Warriors ready! We hunger for blood and battle! Hot them! Forward! No, no da davanti, era Ready! tanto comunque. Orders! Ready! In ogni caso, adesso cazzi miei. Ready for battle! Cut them down! Charge! We'll kill them all! Run! Curse you! Astarte! Vai che andiamo. Attack their president! Engage! Legionaries! Indietro per favore, indietro per favore. Sono tante unità però. Sono veramente tante, cazzo. Ready for orders! At the double! Your orders! Il generale nemico È morto. Il mio cazzo è vivo. Beh. Get ready! Vai, vai, vai subito. Astarte! Advance at ready and waiting! Dai, commendone. Romans Dai, ready for commendone. duty! Dai che vanno in fuga. Dai che vanno in fuga. Sti pipponi. We hunger for blood. Attacchiamo da dietro. E ci siamo. Grandissima vittoria. Grandissima vittoria, ragazzi. Velites! Premendo questo pulsante potrai annullare gli ordini dati Perfetto. precedentemente e fermare il movimento delle unità Molto e bene. delle navi. È un'alternativa più veloce al dare un ordine diverso. Perfetto, ragazzi. Winner, winner. Sì, grandissima vittoria. Questo è veramente importante perché ero veramente in difficoltà, ragazzi. Aveva, non so, il doppio delle mie... No, di più, aveva il triplo delle mie unità, cazzo. Quasi, forse anche di più del triplo, perché era cosa da 1400 a 400, roba del genere. Incredibile, grande come vittoria. No, no, uccidi i prigionieri. Further orders? Guarda come scappa, sto ignobile codardo. Guarda che pipa, guarda come scappa. Una nobile fine. Chi cazzo è morto? No, è morto libidinoso. Ragazzi, ho chiuso il video perché volevo andare avanti, però ho visto che l'esercito avversario è veramente cazzuto, ha ancora tantissime unità e quindi preferisco cominciare nel secondo video. Se saranno battaglie comunque lunghe e impegnative, non voglio vaneggiare più di tanto e non posso assolutamente perdere la battaglia perché devo conquistare la regione cisalpina. Quindi ragazzi, questo sarà l'ultimo video un po' corto, però dal prossimo prometto di fare video di 20-25 minuti anche su Rome 2 Total War. Un po' di pazienza, sto cercando di prendere sempre più confidenza per non fare cappelle, per dare insomma comunque una campagna decente. Raga, un saluto dal commendone veneziano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano.